Devo uscire. Andiamo a shoppare pure. Finca il suo operatore diciamo. È il mio main finca. Ne hai pausa a fare io, Carlos? Dov'è? Mi sono cagato in mano, compà. Devo guardare le cam. Batti a curare, Carlos. Questa è? Ma dove? Sopra, guagno. Sopra il tetto. Alla direzione. Ragazzi, ne ha uno in bagno? No, fra. Vabbè, vabbè. Belletto. Non è qui, quindi fra. Un bagno sta fra. Ok, uno qua. Qui finca. Qui finca. Qui finca. Ancora qui. Cadi qua eternamente, sì. Che situazione. E' un'altra scola Qui vinta E' un'altra scola Occhio bagno Dai sledge Scusa Ok finca qui finca qui Uno balconcino Finca terra finca terra Sta plantando Sta plantando porco dio Eh buongiorno Ma perché Ma perché incontro la mia testa di minchia In parte No da una scola Non puoi rendere conto ci sciolgo no? No raga già cominciamo ma Ti giuro La stella qua raga E' un'altra scola Nononononononononononon Oh c'è un altro occhio no vabbè vi dico controllo di cam qua sul salario non c'è nessuno travi di qua porto la mattia, porto grande porto grande capere è scoppata occhio però siete figati esce sempre a fare col metraglione e poi gli stanno io quello qui vai vado a partire da botola stavano ampliando la scena arrivare questo roberto io ho quasi in testa e non è morto roma carlos qua al mira lo metti oppure barri raga oh auto che siamo sopra vado che cosa oddio porco ci godo Aerial Cato qua è la riddata a l'allazzare di Marla Dava coprire il giardino basta tramare come cazzo fa? no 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 Ascombrò Sopra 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 No, ascombrò Mi sono scagati in mano, mi sono scagati in mano Mi sono scagati in mano Vieni tu Carlo, scondo metterlo Ah, ascombrò tra me Aspetta Come si Ah, me l'ha fatta Ma lo trovate, sopra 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 Ssh Io stavo aspettando che lo spaccassi Che lo levassi ragazzi ma sleggi mi dà che ha 82 colpi, ma in che senso? Cioè ha spaccato, ha spaccato quello No, sopra Ah che bello Sopra, sopra, sopra di te, sopra di te compa Sopra di te Sono rimasti mille oryx Ma non è morto Sopra, compa è su scala di biblioteca Orico si arriva, raga mi ha ucciso Sto vengo qua, plantate raga Dove è, dove è? Blu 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 vai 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 Carlos vai vai Non muore Occhi, dio, oi questa porta Aspetta un po' è morto, è gioioso C'è con Morti Mottis Dai Gazzurri dai Dai Gazzurri dai Ok Oh raga Sta cliccando raga Ok Faccio finta Faccio finta Ora No Il nostro compagno segnalato subito Ok Tieni qua arrivederci Guarda da sopra Guarda da sopra Guarda da sopra E' un po' E' un po' Chiara dai io l'ho preso in testa porco dio vai raga mira a terra mira a terra è qui è qui dietro non è che la gente non vuole morire scendo io dirò stasera vedo che mezzanotte ho detto l'ho detto anch'io l'ho preso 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 dov'è cazzo dal pronto oh god dio di là orix qua ma matti a cuore il giro è destra destra eccolo entro combattono entro entro corso l'altra caramellina è stata bella croccante l'energia come che si mettono gli alzami qui belli belli aspetta lo dico mettere vendita raga dove cliccare ora un bavardo lo metti qua che uno qua comprovo questo ping basso qui proprio qui ti metti qua e ti vengono tipo bellissimo il giro questo è bellissimo è l'altro sopra la si è laser audio raga no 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 quando quanto minchia erano ma guarda quanto minchia erano no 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 mi stupro tutto inizia Sto plantando fuori PRACCAACANNA FALL FALL Ah FALL SULO Trici, trici, trici Oh, ventana Loading new mag Non è possibile Non è matematica, non è possibile Roberto, tua madre è un buttano, tua madre Roberto di merda Trici, via Ugo, mi fa confondere Zitò, zitò Vitami, ti faccio il spistello, ti faccio il spistello No Mario, la volta che guardia per voi 6-7 giù, non ci sta Piano forte, piano forte, piano forte Due piano forte Prefai, ma che ora No, mi la porto, mi la porto Oddio, scappa, scappa Oh, dio, scappa, scappa Mamma mia Ma va scassa, c'è minchia Quattro, quattro ne ho fatti Ma porca madonna Che bello, che bel clutch alla fine Cetto, cetto raga, sticchio, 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 come sempre Uno di tre, era Mia raga, mamma mia raga